cadono i resti di una foglia come una goccia brilla una foglia ingiallita mentre plana per terra priva di vita oramai afferrarla vorrei adornarla delle mie braccia che la possano ancora accullare nella fresca brezza già che il ramo in cui germogliava l'ha lasciata ormai andare del suo corpo che vera vita impregnata di luce ne rimane per terra la scorza matura come un frutto cabbiocca nel suo muto abissarsi solaria sibila quel suo livido corpo per terra s'arresta ne diverrà mite chiarore polvere indistinta e le mie mani si protendono trepidano di fronte a quel lieto finire mentre nei miei occhi ancora gravidi lo sguardo stilla la luce ancora più vivida in alto le verdi foglie rinfrangono i raggi traboccanti linfa perpetuando vita mentre sul suolo vi rimangono sol resti di una foglia grazie